Buongiorno, sono Cesare di Un Sorriso in Più. Oggi vi porto a fare un'avventura un po' particolare. Vediamo. Con la mia moto sto salendo in Alto Lago. Qui sono a Menaggio, di fronte a noi abbiamo Bellagio, bellissimo, e mi fermo per un cafferino. Sarà un'avventura un po' particolare perché andremo in posti strani, diversi uno dall'altro, ma che ciascuno ha qualche cosa di interessante da vedere. Questo è il Ponte del Passo. Qui finisce ufficialmente il lago di Como, anche se vediamo il Mera che sta entrando proprio qui dove c'è la testa del lago. Siamo a Dubino, all'incrocio fra la Valtellina e la Valchiavenna. E questa qua su è la casa dove visse gli ultimi anni il più grande alpinista ed esploratore mai esistito, Walter Bonatti. Io, molto modestamente, mi ispiro a lui per le mie avventure. Sono arrivato al Pian di Spagna. Qui si può cominciare a vedere una parte della vegetazione che riveste tutta questa zona. Di fianco a me, qui c'è la ferrovia, di fianco a me da quest'altra parte il fiume Adda. Eccolo qui. E adesso questo percorso mi porterà alla foce del fiume. Il ponte della strada che va verso Colico e qui il fiume che oggi direi che è proprio in pieno. Guardate che bella questa cascata. Qui siamo nel cuore del Pian di Spagna e meravigliose montagne lo circondano. Guardate che belle. Verso la Valtellina e di qua verso il lago di Como, qua dietro c'è la Capanna Como. E questo è tutto il Pian di Spagna. Questo è un capanno per poter guardare gli uccelli. Qui ci sono i cartelli con tutti gli uccelli, questa è una zona umida dove poterli guardare. E qui è tutto il percorso che si può fare per vederli. Qui c'è tutto un bel percorso di legno molto bello con tutte le aperture per guardare nelle varie posizioni. E qui è dove l'Adda entra nel lago di Como. Tommaso, la Subercana, e Geralario. E così sono arrivato all'abbazia di Piona. Eccola lì, che meraviglia. Poi andremo a vedere anche dentro. Guardate il lago qui, che meraviglia. I surf regnano sovrani. Eccoli di fronte, lago e montagne. Questo è l'interno. Laggiù c'è un'abside completamente affrescata. Il soffitto completamente in legno. Due belle acquasantiere. E questo è il chiostro.
E questo è il rudere di Santa Giustina. Pare fosse un'ipotetica basilica, anche questa costruita intorno al secolo XI, ma di cui rimane soltanto quest'abside. Guardate dove siamo arrivati. È tutto qui, nasce lì sopra, dove vedete, ed entra nel lago lì sotto dove avete visto. Questo è il fiume Latte. Bello, vero? Curioso.